Sancio! Padroni! Sei vivo? Voi siete vivo? Vivo? Vivo anche. Grazie a Dio. Grazie a Dio. Ho fatto un sogno, Sancio. Anch'io. Eravamo sotto un'alberetta. Curioso. Mi pare curioso che fossimo sotto un albero. Mi pare curioso che fossimo sotto un albero anche nel mio sogno. Incredibile. Eravamo sotto un melograno. Questo è straordinario. Anche nel mio sogno ero un melograno. Sorprendente. Pensiamo, basta! Chi poteva pensare che proprio qui la morte ci avrebbe scomato? Intorno comunque non vedo nessun albero. Ovvio non lo vedi, notte fonda. Il buio è compatto. Siamo sprofondati in una notte perfetta c'è. Dobbiamo vivere! O no! Io scalzo le brutture come il fiume scalza le montagne. Ora però, a forza di scalzare, che farete? Tu mi vuoi del male, eh? E tu allora li farai? Non lo so. Non lo devi messo in conto. Certo. Ma non mi serve a nulla. Sciocco. Come vedi, hai buttato il tempo. Hai farmiticato nella testa della morte solo per scoprire che poi non cerca nulla. Purtroppo non si scelgono i pensieri. Falso. Se pulsano alla porta e tu non apri, loro entrano dalla finestra. E se sbari la finestra, loro scendono dal cammino. Falso. Comunque entrano. Falso. Comunque entrano. Hai detto o no che sono d'aria? Aria, certo. Dunque? Anche il vento è fatto d'aria. Ma se soffia, butta via un tetto. Paci! Alba si avvicina e tu ragioni di bufere. Alba è una bufera. Quali soluzioni? Voglio tanti che non discorsi. Non resta che dormire. Oh AGGIO Oh Grazie a tutti. Grazie a tutti.